Il 2024 d'oro di Thomas Ceccon, campione olimpico dei 100 metri d'orso e bronzo nella staffetta 4% stile a Parigi, dal punto di vista agonistico è già chiuso. Il nuotatore scledense non sarà ai campionati italiani assoluti di Reccione dal 14 al 16 novembre e salterà anche i mondiali in vasca corta di dicembre in Ungheria. Ospite d'onore del Galà del Calcio Veneto al Teatro Comunale di Vicenza, Ceccon ha avuto l'occasione di parlare ad una vasta platea di giovani ai quali ha ricordato il valore del sacrificio. Non dico che sia sbagliato divertirsi, però io moltissime volte ho dovuto saltare per potermi allenare, quindi sono arrivato a vincere quest'estate anche per quel motivo. Reduce dalle tappe asiatiche di Coppa del Mondo, Ceccon lavora già nell'ottica 2025 con una novità importante. Adesso punto a stare a casa e ad allenarmi almeno fino a dicembre, poi c'è questa nuova esperienza che voglio fare, andare in Australia, spero si possa organizzare tutto, ci stiamo mettendo, quindi per adesso niente gare, solo allenamento. Dopo 8 anni al Centro Federale di Verona, ora Ceccon si allenerà dall'altra parte del mondo. Voglio avere un gruppo di allenamento principalmente, perché sono sempre stato da solo o comunque con un paio di persone massimo, quindi cerco prima di tutto l'ambiente differente e poi un gruppo dove posso comunque anche divertirmi. A quasi 24 anni, Ceccon, il campione, può essere un esempio per le generazioni più giovani. Spero che qualcuno insomma, che mi conosce, comunque che segue il mio percorso, prenda appunto un po' di spunto da quello che ho fatto io, perché è stato molto difficile, ma poi sono arrivato a quest'estate che ho raggiunto quello che volevo fare e diciamo che ce l'ho fatta.